musica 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 parliamoci chiaro, è un via ma da poco è richiesa questo è RECUEM musica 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 il bro è stronzo ma ha lanciato la pallina allina la neve e bro vedi la neve la pallina gialla e staccati e staccati bro la mia palla le mie palle quando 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 io mi voglio mi sa che ascoltare quando quando bro prendi la mia palla dammi tempo bro la mia ma ma che le mie palle quando quando le mie palle quando io quando le mie palle quando bro le mie palle le palle nelle mie palle ah contiene il freddo il bro il bro decide quando nevica oh no il bro mi voleva assassinare mi metto sotto il bro decide quando nevica il bro l'ha già i sassi che neve strana fa a Napoli vero cosiddetto che a Napoli non nevica vuoi fare battaglia con la tua iscriviti solo l'8% di voi è iscritto veramente guarda i video iscrivetevi abbiamo messo i guanti dati quindi adesso andiamo a abbinare un gemerino registriamo la registrazione ma che schifo che tu registri in verticale adesso dopo devi modificare io ti infilerei il cazzo è nemmeno finita va ancora fuori infilaci il cazzo però come io pulisco il piede adesso cado io andiamo questo è successo il coso si eccolo quando la distrutta capiamo ci stanno trovando bro dobbiamo andare a Reggio Calabria qui c'è tutta la striscia perché si vede ho un sbagliato striscio bro bro sto registrando la tua registrazione quindi che facciamo bro grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti